Benvenuti in questo nuovo video di GTA 5 e questo è un video di GTA 5 Mi hai rotto le scatole, non è divertente far l'intro insieme a me Oggi lo faccio tutti i giorni Allora lo faccio, ehi you ce l'hai il cupo blu Eccolo Io non dico più niente Ce l'ho, ce l'ho, eccolo Fede corri Non riesco a correre Inche io Fine Raga non riusciamo a uscire Raga Raga non riesco a uscire Oh, ho umiliato Raga Steph, come hai fatto? Non riesco a uscire Eh, ho continuato a saltare Ragazzi, non so se avete capito Amarci, è andato a giocare proprio dall'altra parte Sì Ce l'ho fatta Che gioco gioca? In pratica GTA 6 Se Miri riesce a scendere Ma no, ragazzi Ma Steph si è fermato il momento giusto Eh, ti ho visto dalla minimappa, campione Opla Con un bello pla Al po' Si va al po' Raga, quando andiamo al po' Occhio, bene, occhio Occhio Mamma mia Ma vi rendete conto di quello che è successo? Ragazzi C'è solo una cosa che posso dirvi Per un coccodrillo Per un coccodrillo? Io sono amica dei coccodrilli Beh, ma nel po' magari ci sono dei coccodrilli Lo spero Così diventeranno i miei fedeli discepoli E ucciderò tutte le persone che non mi piacciono Con i coccodrilli Ti è andato di un bene, Steph Porca miseria Ma se ti stavo aspettando Ci vede che non mi stavate ascoltando No, vabbè, ma non è possibile Io mi sono fermata No, meglio non ascoltarmi Ma Fere, tranquilla Perché tanto a 300.000 mi piace Andiamo ad arginare il po' Esatto Solo 300.000? Sì, sì Io ho già preparato lo zainetto, ragazzi Col pranzo al tacco Cioè, sei veramente scarso Sei veramente scarso nella tua vita Io ho beccato freddo Ma è veramente così tanto schifo Che uno torna indietro per schivarti E viene preso perché hai sbagliato mira Ragazzi Auto blue Non lo so Ma anche voi siete pariti con metà vita? Sì Più o meno, sono caduta In tutto caso, ok Ma non si riesce Eh, lo so Quello è lo start Ma iniziamo Come hai fatto, Marco? Guarda, non lo so Bella domanda E' un paese di razza Oh, mi fa un danno È arrivato, me ne vado Lo so E non c'è più È caduto Sì, sì Yuppi Dai, raga, però mi colpiate con i dardi Eh, vale Non c'è scritto in nessuna parte Che non lo puoi usare Ce li abbiamo Va bene Va bene, va bene Ok, va bene Ricordatevelo per il prossimo round Guarda, guarda Era bravo, eh Ma l'ho fatto per te Era sempre una tecnica campioncina Anche questo? No, ma mi dispiaceva per prima, Stef Allora ti ho Sei un campioncino e nel durare poco Ho capito Sì, sì, sì Dov'è, Marci? È nascosto lì dietro Buongiorno! Stef, cosa hai visto? Marci Cioè, per schivarmi si è buttato di sotto No, non è per schivarti È la fisica Io stavamo dritto E basta? Cioè, io ti ho visto fare Fare una curvetta a mo' di schiva O per l'auto O guardavi, Marci? No, guardavo te Stavo guardando E io sono andato sul muro A caso? Sì, sul muro ti sei stampato Marci era fermo in quel muro Nel mio schermo Invece non c'era Quindi io ho urlato Ma cosa sto dicendo? Sì, anche io dicevo Stef qua sta dicendo Voi vedrete poi Era lì fermo Quindi io ho convintissimo La fisica di GTA Per aumentare la difficoltà Ragazzi Così sei più pro Gianni Stef ho allucinato Ragazzi Marco, facciamo che Ci tentiamo di andare sopra No, ma aspetta Cioè, raga Io non le posso E io E io ce l'hai Lo Stef blu Stef, salto sulle tue spalle Aspetta Ecco, faccio Funziona però Oh, l'ho preso No Ti ho preso tipo una gamba Eh, certo Un po' il pa... No, raga Fere ha preso una spera Guarda, girati Ma presa Aspetta Marci è incattato? No, io sono sulla vostra rampa Diverso Perfetto Dai Marci Devi sempre baggare Non ho baggato Ho provato a prendere Vai che vinciamo il round Chissà A me comunque ha preso con l'auto La vita è molto bassa Alla prossima schiatto Eh, Stef No Dai Marci Che scatto Occhia bene Esatto Ho rallentato L'ho visto arrivare Marco, prima l'abbiamo fatto entrambi Verso la fine Dai Cioè, possiamo fare È lunga la corsa, ragazzi È davvero lunga Ah Eh, lo sai anche No, Stef È caduto Stef, Marco L'abbiamo beccato in due No, è perché non sono te Fere, corri Fere, corri Stef? No, no Sei schifo Sì, sì Eh, che faccio? Adesso partono e mi prendono È impossibile Sono in due Stef, è incrociato Troppo forti Cioè, non c'erano ostacoli Esagerati È colpa tua Se tu non fossi caduto Io non sarei stata sola lì, Stef No, ma non è caduto È stato colpito Oh mio Dio Ce l'hai il cubo blu? Sì, eccolo Ok Allora, è tutto a posto No, dai, no Sono già morto, raga Raga, come mi sembra? Ma giovane Bravo, Marci Fere si è ribaltata da sola Esatto Poi non usare sti cosi, ti prego Per favore Sono senza comprare il squadro Dai, Stef, non li usare Siamo già due contro uno Marci corre sul confine Ah, stava facendo un gestaccio Fina il confine Hai finito i razzi? Sì Bravo, Marci, vai È il tuo momento Vai, Marci Deve correre ancora Ma raga, è caduto da solo Ma hai capito che è successo? Marco ha preso e è andato da solo a destra Perché dovevo andare a destra? Non potevo andare a destra I miei tiranti sono noiosi Cioè Non so che dirvi Ci impegniamo? O non ci impegniamo? Marco l'ha visto Ha preso e dato a destra il mio personaggio Dopo che scendola No, io l'ho visto esatto Bene, premi continua, per favore L'ho visto proprio scendere E andare dritto verso il vuoto Poco sulla macchina rosa, raga Una rosa carne È un affronto quello, sappi Dov'è, Steph? No Uff Fere, buon viaggio No Sì Ah Dai, raga, d'ho pensato a troppe cose Dov'è, Steph, poi? Che manco so uscire dalla prima parte Adesso è uscito l'imbecille Va bene, buongiorno Chi è vivo e chi è morto Ma l'hai capito come si scavalca? No Devi saltare prima Ok? Eh Prima delle recezioni Metallo Se fai un salto in lungo Tu la salti Prima se fai salti in lungo No Volevo entrare nella rampa Ma che c'è un salto in lungo Ma che c'è provato Marco ha detto Ma non c'è più Non c'è più Marci Io mi dissocio Io mi dissocio Comunque avete visto che è successo E li ho proprio scartare la faccia sul muro Sì, non sono caduta È stata come una zanzara Sì Però, eh Fanno anche le strategie, perè Che campioni che sono Arrabbiatissime Arrabbiata? Sì Aia Purente anche In pieno Ecco, l'avrei preso anch'io Guarda Non mi ha fatto donno a nessuno Perché mi Mi sono abbassato in quel momento Sì, ma l'ho preso con una forza devastante Ascolta Se ti viene una McLaren addosso Guarda che non succede niente Ok Eh no Io traiardo Mi è stato anche a Marco, ragazzi Sono giusto, risalendo Raga, io qua cado sempre Vedi chi va verso destra? Marci, mettiti più verso sinistra Non lo so Ok, vai Marci Bene, stiamo andando male Vai, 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 vai Fere Che vuoi? È il senso della mappa Cosa? Fanno sentire in colpa che tiro le cose Che vado lì a cercare di prenderli È cadere qualcosa Bravo Bravo Ci stanno aspettando, Marco Sì, sì Marco si è buttato giù No, l'ho preso in pieno Raga, si è appiccicato alla mia auto O me lo sto portando in giro? Steph È appiccicato al muto della mia auto C'è il cadavere di Mark Ma Smart Ma ragazzi È la fisica Stavo andando indietro Mi tenuto a buttare giù Ti dice ancora che io l'ammazzo È la fisica di questo gioco No, no, no Ti stavo centrando in pieno Sei scappato come un picciore È vero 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 No Doppia No Alt F4 Ve lo giuro Guarda, se non fosse che dopo di questo Dobbiamo registrare un altro video E che quindi i caricamenti di GTA sono infiniti Io avrei premuto alt F4 Non lo so neanche più dire Basta Sono totalmente arrabbiata No, Steph, ti prego, guarda Si è incastrato No, si è incastrato Marci Uno più uno Devi beccare No, no, no Ti lascio lì Ma scusa Scusate un secondo Quanto ci vuole a finirla? Pere, la vinco, eh No, è lunghissima, Steph Oddio, non troppo Pere, la vinco Ha detto La vinciamo, Pere Allora, vai, Steph Sta ancora risalendo la rampa Marci dentro è bloccato No, si blocca No, si blocca Occhio che arriva Arriva No, sono morto, sono morto Aveva preso fuoco la macchina Ah Marco, sei tu contro di lui Tu ce la puoi fare Io credo in te Forza, Steph Questa parte, secondo me Stenziale cerca di star sopra Certo È che ogni volta ti fa scivolare Vedi? Perché lì Non ti può prendere la riva, Steph Madda Ah, vipo Ma, Steph È stato cattivo Vincitori Si è andato indietro esattamente Nella sua traiettoria Mamma mia, ragazzi Mamma mia Marci, se ne è andato Non ritorna più Dai, l'ho preso No, no Si è suicidato Stavolta ho sbagliato Stavolta ho sbagliato Stavolta ho sbagliato Stavolta ho sbagliato almeno Sono onesto Mamma cosa fa di Mark, ragazzi Il giocatore Allora Mark, io ti posso dare una visione molto carina Quindi so cosa fanno Stanno arrivando Retro, vai adesso Stai lì Io ti prendo le gambe Vedi tu No, mi ha dato fuoco Vedi tu Così vedi se ti muovi Che fortuna Ti ho saltato No, ti ho saltato Salta gli ostacoli Stai sta cosa È un cane È normale Ragazzi arriva a fare Eh, troppi ostacoli Guardate come tra iarda Impazzito Ti ho nascosto Cioè, penso a te Vabbè, devo provare a fare un lancio Mamma mia, ragazzi De Mark Occhio, quel pezzo dopo È il pezzo più difficile Secondo me Ok Sentite Steph come tra iarda Ah, sì, sì È una questione di attese Vedi Attendi E colpisci Non finirà Non finirà Questo video non finirà Non possiamo mettere un pareggio No Ti prego, ragazzi No Vi prego Fere, possiamo mettere un pareggio Sì No Dai, basta Ovviamente, no Non la finiremo mai Non fa Qual è il regalo numero uno del canale? Ragazzi, fate finire La death run a Steph No È peggio il pareggio, eh Ops Non mi va più la tastiera Campioni? Eh No, no No, non esiste Ecco Marce così Allora, noi vogliamo tutti finire Allora, noi vogliamo tutti finire Lui non vuole finire Quindi facciamolo vincere Andiamo a mangiare Andiamo a mangiare Andiamo a mangiare Non mi capisco con il dardo Allora No Niente dardi Ma com'è uno di vita? Ci sono persone adesso Te lo giuro Ho tutto rosso Non vedo la mia vita Marce ma tu cosa stai facendo? Steph qua sta facendo Ho degli snack Si possono usare gli snack Scusate Non credo Sì, invece Davvero? Steph, però avevo vita Sei pazzo Sono riparata qui dentro E sto usando gli snack Ma Steph sta gareggiando No Ma sei cambiato, Steph? Non lo so Non so dove è finito Sei cambiato È zitto che è tryhard Non so che sta a fare Ma tu si ferma, Fere? No, sto correndo A me sembri ferma Dove sei? Dietro di te E perché sei ancora lì? C'è questo qua che mi aspetta Lo vedi che fa il maniaco, Steph? Sì, sì, è matto Come sei vestito? Oh no, si è messo la tuta Si è messo la tuta Steph, mi prende Non so che fare Marce un po' in mani Andiamo in due Ok, l'ho chivato Ma non è vero Ma non è vero Io ho rotto del cemento saltando Ti ho visto Io vorrei delle spiegazioni da GTA Ma hai la tuta quella cosa? Com'è che si chiama? Ha la tuta luminescente Qualcosa del Mi chiamo Lumino Lumino, esatto Il canterino Mi chiamo Lumino Quello dei cimiteri, il Lumino Questa era una schivata Steph, stai rompendo tutti i blocchi di cemento Che ti ha preso Giù Mi ha sfiorato in testa Ma non è vero Ma non è possibile Non ti ho preso di nuovo Ti giuro, ho visto il sangue Corri bene, corri Corri No, ma puntate giù Quanto lo dico Sì Sì Sta correndo, Steph Però tu sei sempre un imbecile Vai, vai, vai Il punto massimo che abbiamo raggiunto Raga, fatemela finire Mi prego È la nostra occasione Per andare a pranzo Io sono qua fermo Non hai ancora capito Ok, ci sono Ci sono Mi ha preso Ma ragazzi Ma io l'ho beccato otto volte Ma è immortale Il mio schermo era morta Sepolta E pure al cimitero Ma anche da me Vai, fai, fai, fai No, dai Marco Giochiamo bene No, ragazzi Ci sono le cose elettriche Se qua si muore a priori Aspetta, aspetta Le trappole di forne ti insegnano Aspetta, aspetta Sì, sì Farai morta Aspetta, no, no, no No, raga, fai, fai No, raga, amore No, zitto, zitto, zitto Eccomi Con calma E queste cose si superano Tutti felici Ok, tu e Marci Uff Bravo, Ferri, vai, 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 vai Marco, prendila, dai Gioca a sì Io mi mangio a te Però almeno siamo uno contro uno Dai, è legit Non è legit L'ho ucciso io, step Ma raga, cosa c'è alla fine? Devi salire sull'auto E su andare alla barriera, credo Vediamo Magicamente l'auto è blu No, io la vedo dorata È schifo, male Auto blu Ho sfondato Fere Sai cosa prendere, no? Questo Devi urlare Fere Sei una vergogna Carri armato blu C'è rosso, giallo e blu Io scavo per tre minuti Vai Fere Dove sto? Metti fine a questa fine Marci vuole evitare che vinca Marco è scandaloso, io non ho parole Comunque ci sono moto, jetpack Occhio Eh, sto facendo esplodere tutto Non mi posso muovere Lo vedi? Sì Vai più avanti Eh, Steph, come faccio? Ci cado da qui Eh, vabbè, puoi anche cadere Che te frega Vai giù Giù Eh, ma non tutto giù Qui Vai giù Giù Io ho speso due minuti, Steph Mi dispiace Non lo accetto quello che ha fatto Marco Ok Fere, non ho fatto nulla Fere, a quanto si è girato Dove prendere altre macchine Vai Fere Ragazzi, scusate Tutto in fondo Vai, vai, vai Io non farei questo Perché Mark mi ha aiutato Però io devo andare a pranzo Hai due minuti, Fere Mi sta suicidando, Sfere? No No, no Però non ho troppo range, Steph Quindi prenderlo lì è impossibile Vedi, esplodono prima No, no, ce l'hai già È solo che stai misando No, ora Fidati È qui dietro? Sì Tu è finito? È andato sotto Che fastidioso Sei tu quello fastidioso Non sono io Aia Che proprio fastidioso Parole dure Dai, Steph, risale Io sono lento Cioè, non ce la posso fare Dovevo prendere il jetpack E spararlo così Esatto Io te l'ho detto Prendo il jetpack E cosa ci facevi col jet? Lo sparo Puoi sparare Quindi sparavo l'auto Mentre volavo Capito? Era molto meglio Di questo che un bidone L'obiettivo è andare A prendere Il carro armato Anch'io È la tua occasione Oh Mamma Preso Grazie a tutti Posso andare a mangiare Ciao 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 Grazie a tutti Grazie a tutti